...ne avevamo un anno in mente, però ho visto la ventata di freschezza che ci hanno portato gli amici del coro alpino Sestese, volevamo ricambiare con un canto che a noi infonde allegria perché ci ricorda la melodia delle nostre antiche campane, delle campane di Pallin. Io ho ripreso la melodia che purtroppo non risuona più, però ci ricorda. E quindi vi presentiamo a Scampanas. Grazie. Scampanas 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 Grazie a tutti. Grazie.